Oggi è davvero una giornata storica. Abbiamo appena votato in Aula Senato la modifica della Costituzione per la tutela dell'ambiente in Costituzione. Per la prima volta nella storia della Repubblica Italiana, il Senato ha votato un'integrazione ad uno dei 12 articoli che all'inizio della Costituzione fissano i cosiddetti principi fondamentali. All'articolo 9, la Repubblica promuove lo sviluppo della cultura e la ricerca scientifica e tecnica, tutela il paesaggio e il patrimonio storico e artistico della nazione, viene aggiunto il comma tutela l'ambiente, la biodiversità e gli ecosistemi, anche nell'interesse delle future generazioni. E ancora, la legge dello Stato disciplina i modi e le forme della tutela degli animali. Il parlamentare veneziano Andrea Ferrazzi ha rappresentato i senatori del Partito Democratico nel comitato ristretto che ha scritto il testo. Andiamo a superare un gap che andava assolutamente colmato tra una consapevolezza sulla necessità di intervenire sull'ambiente e l'assenza nella Carta Costituzionale. Tuteliamo l'ambiente, tuteliamo la biodiversità, gli ecosistemi e poi con legge dello Stato tuteliamo anche gli animali nel rispetto degli interessi delle future generazioni. Questo è l'assetto cardine della riforma della Costituzione. L'articolo 9 non è l'unico ad essere riformato. All'articolo 41 la salute e l'ambiente vengono aggiunti agli ambiti contro i quali non può svolgersi l'iniziativa economica. Nel terzo comma dello stesso articolo, la legge determina i programmi e i controlli opportuni perché l'attività economica pubblica e privata possa essere indirizzata e coordinata a fini sociali, viene aggiunto e a fini ambientali. Il voto al Senato è il primo dei 4 passaggi necessari per completare la riforma. Ora dobbiamo chiudere l'iter legislativo anche alla Camera. La modifica della Costituzione ha bisogno di tempi, ha bisogno di passaggi, dobbiamo assolutamente assumerci tutto l'impegno per chiudere l'iter entro questa legislatura, lo dobbiamo a noi, al lavoro fatto, ma soprattutto lo dobbiamo ai nostri figli.